E benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo qua in un nuovo tutorial in cui vi farò vedere come fare una farm infinita di rotaie per la 1.14. Tutte le versioni della 1.14, cioè in questo caso sono con la 1.14.4, l'ultima, e vedete che funziona. Poi, se correggono questo bug, perché di bug si tratta, non è colpa mia. Vabbè, ovvio. Comunque, partiamo subito con la sigla. Aspettate un attimo. Lo vedete questo grafico? Bene, significa che la maggior parte di quelli che mi guardano non sono iscritti al canale. Male. Infatti, vi dovete iscrivere, se no Green and Blue Gaming si arrabbia. Va bene? Possiamo anche continuare adesso. Allora, prima cosa vi dovete alzare di 3 blocchi, per forza, perché sennò con gli slime, innanzitutto serve un corallo di qualsiasi tipo, basta che non sia un blocco, poi degli slime block, non molti, circa 3, se ne siete di più meglio, un pistone appiccicoso, anzi due observer, una leva, le rotaie da duplicare e un blocco, vabbè. A questo punto mettete il pistone da terra in modo che gli slime non si attaccano e poi mettete gli slime in questo modo qua. Potete fare quanto volete, però deve essere massimo 12 blocchi. In questo caso faccio solo uno perché ho solo una rotella da duplicare. Nel primo mettete il corallo che si seccherà e diventerà bianco e nero, così, bianco e nero, e mettete la rotaia. A questo punto dovete mettere un observer davanti al pistone in questo modo, così, e poi un observer qui. Vedete che già parte. Per toglierla mettete un pistone qui e una leva. Tirandola va e non tirandola non va alla farm. Vedete, già in pochissimo tempo abbiamo fatto 15 rotaie, perché ne avevo una d'inventario. Tirate e lui va. Vedete? Funziona con tutte le rotaie, quindi powered, detector, rail e activator rail, tutte quante. Quindi questo tutorial molto molto corto, spero che vi sia piaciuto. Se è stato così, mettete un mi piace, iscrivetevi, attivate la campanellina, seguite su Twitter e su Instagram. Da Green Gaming è tutto, ciao!